Vedi che c'è uno spazio così grande Che dura il tempo di un istante C'è tutto e niente è andato perso Niente è andato perso in questa storia di amicizia nata a Milano Niente, nemmeno le utopie e i silenzi Ma il peggio è che ho bisogno di te Delle tue maniche resti e ti allontani di carne No, hanno in comune l'imprevedibilità, un po' di follia positiva, la curiosità Poi hanno fatto due carriere così personali, così diverse Da tutte le altre, dai binari normali Che dimostrano che sono artisti a sé In un tempo che non ha età Non lo dico Sì, non mi direi passati Che non resta niente Ma ti trappeggi solamente Ma ti trappeggi solamente